Quello è un altro nito. Diamo una bella ripulita. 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 Diamo un nito. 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 Diamo. nito. Diamo un nito. Diamo un nito. nito. Sì. Diamo un nito. Diamo un nito. Diamo un nito. Diamo un nito. Cosa fare? Che schifo. Tu sei grande! Io? Hai centrato in pieno il punto finalmente! Gran storia, ne parlano tutti! È materiale da caporedattrice! Davvero? Congratulazioni! Il tuo primo incarico, sfornare altri pezzi su cosi entro domattina! Scalpore, controversie, roba così! Così? Corri a scrivere! MJ! Non mi hanno licenziata, anzi mi hanno appena promossa. Ehi, è quello che volevi? Sì, credo di sì. È davvero grandioso. Ehi, senti... È capitata una cosa a Harry. Che... Che succede? Beh... Aspetta, bussano. È difficile da spiegare, ma... Promettimi di starmi lontano, ok? MJ? Harry, ma che diavolo? Su, MJ, rispondi! Ehi, Farlemj! Ehi, Farlemj! Lasciate un messaggio. Ma perché dovreste? Sei importante, tanto vale scrivermi, no? Fa che stia bene! Spiderman, come ti senti? Ansioso! Nel panico! Io parlavo di sintomi fisici, dolori, spossatezza. Sì, ma sintomi? Ho esaminato anni e anni di diari di ricerca. Il simbiote fa parte di una... coscienza collettiva. Ne facevo parte anch'io! Facevo è ottimistico. Forse è ancora in te. Cosa? Niente di cui preoccuparsi, ma... Meglio se vieni al laboratorio per qualche resta. Non posso, Doc. È un brutto momento. Devo andare! Resisti, MJ! MJ! Dove? Harry? Pit? Sembri teso. Caffè? Dobbiamo parlare. Non sei stufo di dover salvare il mondo ogni santo giorno? Posso aiutarti? Devi solo concedermelo. Tu non sei così. No! Questo è il vero me. Ho finalmente i mezzi per realizzare il nostro sogno. C'è il vero me. C'è il vero me. Ci hai rinunciato? Harry... Dobbiamo toglierti quella cosa. Non... siamo... una cosa. Harry... Non siamo, Harry. Noi... Siamo... ... Noi. Uno. Non! No! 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 No, no, no. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Ricordi il tuo libro? Non volevi aiutare gli altri? Nessuno l'ha detto! Lo hanno ignorato! Non è vero! Se hai aiutato una sola persona, ne è basta la pena! Io l'ho letto! Mi ha aiutato! Ma pronto, serve solo per aiutarti! MJ, io... Non fai altro per interrompere la mia vita! In cerca di risposte, consigli, perché hai perso il lavoro o sei al verde! Scrivo articoli ipociti per un uomo che disprezzo per fare felice solamente te! MJ! Non immaginavo! MJ, puoi licenziarti! Troverò una soluzione! Non mi fido di te! Posso fidarmi solo di noi! No! Scusa, MJ! Mi sbagliavo! Se non puoi fidarti di me, fidati almeno di te stessa! Non provare ad ostacolarmi! Hai ragione! Sono stato un egoista! Ero così preso dalle mie cose! Ti ho ignorato i tuoi problemi! Ma risolviamola! Come farebbe MJ? Lascia che ti aiuti a reagire! Lascia che ti aiuti a raggiungi! Sono io! Staci! Non ci serve. Ma io ho bisogno di te! Invece! Non ci mentire! Anche io ho bisogno di te! Puoi solo essere quello forte della coppia! Che c'è? Non ti senti più speciale? Cosa? No! Sei più forte di me in mille modi diversi! Stai tenendo in piedi da sola entrambe le nostre vite! Scusa, MJ! Ti ho dato per scontata! MJ non c'è più! No! Non è vero! Perdonami se ti ho fatta soffrire! La casa! Il lavoro! La nostra vita! Ti avevo promesso di migliorare e ho fallito! Avrei dovuto ascoltarti! Restarti accanto! Siamo una squadra! Io e te! Non è affatto giusto che tu soffra per il mio bene! I tuoi sogni contano quanto i miei! Stai mettendo! Sei altrettanto importante! Basta! Possiamo combatterlo, MJ! Fai sempre il superiore! So che sei lì dentro! Non è ciò che vuoi! Che ne sai di cosa vogliamo?! Tu... sei Mary Jane Watson! Tu vuoi... la verità! Sì... la verità... ... No! No! Stai. Sto. Sto bene. Sì. Sto bene. Ce l'hai fatta. Aspetta. Non ancora. Watson, dove sono le mie frittelle di mele? Muoio di fame! John? Puoi baciarmi il culo. Io mi licenzio. Watson! Quanto mi piace. Pensavo che ti avrei perso. Mi sa che mi ero già persa da un po'. E non solo per il simbionte. Ho passato mesi cercando di essere ciò che non sono. Ma ora sei tornata. Scusa. Ma quella non eri tu. E anche io non ero il mie prima. Peter, io... Peter era... Sembrava quasi una coscienza collettiva. Ci ho visto te. E Harry... Lui cercava questa... pietra. Miles è al municipio. No, devi andare. Ti amo. Anch'io ti amo. A presto. Grazie.